Il cacciatore. Le foglie parlavano quel giorno d'autunno, come a volermi sussurrare qualcosa, come a volermi cacciare dal loro riposo a terra. Tra l'acqua che scorreva e le foglie di colpo passò un istante silenzioso. Di quell'istante così calmo e così silenzioso ne passerei altri mille. Solo guardando il tuo viso, così preso e così impegnato a cercare qualcosa nella fitta boscaglia. Oh, tu, abile cacciatore, che uccidi ogni giorno per mangiare, solo per oggi, fa parlare me, che da mesi ti osservo e ti ascolto, e non proteggo nessuno dal tuo doloroso fucile. Lasciami dire che in questo momento ho passato a pensare a te e a chi potrebbe ucciderti. Non pensi ai tuoi figli e a tua moglie a casa preoccupata e che sa che ogni giorno potresti non tornare, ma che comunque ti prepara la cena aspettando il tuo ritorno. Oh tu, abile cacciatore, uccidi me, che da troppo tempo convivo al tuo fianco, che lascio che i miei amici vengano uccisi e la mia famiglia schiavizzata o allontanata. Oh, abile cacciatore, uccidi me, l'abile destriero stanco di essere tale, vedendo morire i suoi amici. Dedicata a mio nonno Fausto.